Klaus, Klaus, la pignetta a pezzola Passami la chiave a cricchetto, posso sistemarla Ehi Marlin Ehi ragazzi, stavo solo Tony, non è ancora l'ora di alzarsi, devi tornartene a letto Mi ricordo, la nemmone urtica Oh, è vero, si scusate, torna a letto, torna a letto Ehi Marlin Torna a letto, tutto qui, molto semplice, letto, torna a letto Ehi Marlin Ehi, siamo svegli, fine, pronti a iniziare la giornata